trovato grazia presso Dio. Tu concepirai un figlio. Lo darai alla luce. Sarà grande e chiamato Figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio gli darà il trono di Davide. E il suo regno non avrà mai fine. Com'è possibile? Scegli me perché non ho mai conosciuto un uomo. Lo Spirito Santo scenderà su di te. Su di te stenderà la sua ombra la potenza dell'Altissimo. Colui che nascerà sarà dunque santo. Anche Elisabetta, che tutti dicevano sterile, nella sua età avanzata ha concepito un figlio. Ed è al sesto mese di gravidanza. Nulla è impossibile a Dio. Mio Signore, eccomi. Io sono la serva di Dio. Se il suo volere è questo, così sia di me secondo la sua volontà. Zaccaria, mi avevano detto che eri muto. Pregherò Signore perché ti restituisca il dono della parola. Elisabetta è in casa. Mentre Maria si avvicina ad Elisabetta, grida di felicità. Elisabetta! Ciao Maria, che bello rivederti. Maria, Dio ti è benedetta più di tutte le donne e benedetto il frutto del tuo grembo. Che devo perché la madre del Signore venga a me? Beata te e il figlio che porti. Anche il bambino mio, nel mio grembo, è stato di gioia ad udire la tua voce. Beata te che hai avuto fiducia nel Signore e in ciò che ti ha annunciato. Giuseppe? Maria! Non è così che doveva andare! Non è così che doveva andare! Nemmeno io immaginavo una cosa simile. Che significa? Dovrebbe forse consolarmi? No, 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 voglio... Voglio solo farti capire che non sei solo. Io non ho problemi a stare da solo, a differenza di te, a quanto pare. Non sono mai stata con un altro uomo. Essa partorirà un figlio
e tu lo chiamerai Gesù, che significa il Signore salva, perché egli salverà il suo popolo dai suoi peccati. Il volto di Maria. Ora l'accetta come moglie. Si mette su di studi tali, si lasciano le benedizioni. Alla fine del matrimonio Giuseppe rompe il bicchiere. Finito il matrimonio escono tutti fuori dal tempio e danzano in attesa dell'uscita dei disturbi. Adonai Eloheinu melech naolam borei pri agafen. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam sheachol baralich vado. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher yetzar et adam tzalmo tzelem dum tavnito yivtkin lo mimenu binyam adeim. Baruch Adonai yotzer haadam Asif Pagehila Karabit Mutbanecha, Itochat Simsha Baruchat Adonai, Saichat Zihon Vachneha, Samihak Tesamach Rehim, Achuhim Samin Shacha, Zirchab Kadedem Mikedem, Baruchat Adonai, Samihak Shalach Shatan, Baruchat Adonai Elohenu Melech Haolam, Asher Barasason, Simsha Shadam Khalla, Jilarin Aditsav Shedda, Achavav Shachavav Shalom, Reut, Hera Adonai Elohenu, Ishama Barei Juda, Ukshutzvot Yerushalayim Chol Sason, Chol Simsha, Chol Shatam, Chol Kala, Chol Mitzachot Chatanim, Meshupatam Unarim Mimishel Gitanam, Baruch Adonai, Samiach Shatam Mincha Chalam, Benedetto sei tu, Signore nostro Dio, Sovrano dell'universo che ha creato gioia e letizia, lo sposo e la sposa, allegria, canto, piacere e gioia, l'amore e l'armonia e la pace e la compagnia. Presto, Signore nostro Dio, si può mai sentire nelle città di Giuda, nelle strade di Gerusalemme, voce di gioia e letizia, voce di sposo e sposa, le voci festanti di coloro che uniti in matrimonio stanno sotto il baldacchino nuziale, le voci dei giovani, festa e canto. Benedetto sei tu, Signore, che fa lo sposo gioire con la sua sposa. Baruch Adonai Tzachiyach Shatan Imcha Kalam.